Ciao, buonasera a tutti, scusate per il ritardo, ho avuto un piccolo problema tecnico con il software di streaming, ma ora ce l'abbiamo fatta. Allora, datemi un secondo per vedere se è partito tutto a posto. Come al solito vi ricordo di darmi i vostri feedback che sia tutto a posto e datemi un secondo così apro anche la pagina nell'altro PC e riesco a vedere anch'io i vostri commenti. Bene, non dimenticate anche di scrivermi come state passando queste giornate, così possiamo sentirci più vicini anche se siamo lontani. Allora, per questi mini webinar, come vi avevo detto fin dall'inizio, mi piace anche ispirarmi alle vostre domande, poi chiaramente se non ci sono domande gli argomenti non mancano, ma visto che in chiusura la volta scorsa c'era stata questa domanda interessante, ovvero il rapporto tra la religione e il mito, ho pensato di dedicare appunto una intera puntata a questo tema, visto che è un argomento abbastanza importante, interessante per i nostri fini. Ok, ciao a tutti, benissimo. Vedo che siete già un po' e quindi incominciamo. Allora, il rapporto tra sacro, religione e mito. Sicuramente tutti più o meno sappiamo cosa è il mito, così come appunto abbiamo visto anche per altri concetti di cui abbiamo parlato in questi giorni. Ma come spesso capita per questi concetti che sono radicati in noi fin dai tempi della scuola, spesso, come dire, sono un pochino incrostati. Cioè, sappiamo di cosa si tratta, però abbiamo molti pregiudizi, molte idee magari superficiali che risalgono ai tempi delle scuole elementari e così via. Quindi il nostro intento di stasera è rispolverare cos'è il mito e come ci può essere utile questo concetto per capire meglio poi l'archeologia del sacro. Abbiamo parlato più di altre cose che di archeologia fino adesso, ma state tranquilli che anche per l'archeologia abbiamo tante cose da dire e quindi le vedremo le prossime volte. Allora, andiamo avanti. Cosa è il mito? Innanzitutto è importante osservare che il mito è un fenomeno antropologico universale. Cosa significa? Significa che in ogni società umana esistente esistono dei miti. Sicuramente se i nostri ricordi sul mito risalgono all'epoca delle nostre scuole, forse avremo l'idea del mito come di storie fantastiche, quasi come delle sorte di favole. In realtà non è proprio così, ma il mito è un racconto simbolico, spesso molto complesso nelle sue stratificazioni simboliche. Sì, è un racconto, nel senso che dei concetti molto importanti vengono fissati, raccontati e venivano tramandati, trasmessi prima oralmente e poi anche per iscritto sotto forme di storie, di racconti, ma appunto questo non significa che fossero chiaramente delle favole per bambini, tutt'altro. Certo, magari come ce le hanno raccontate a noi, pensiamo ad esempio ai miti greci che più o meno tutti un po', almeno un po' conosciamo, raccontati in quel modo, anche abbastanza superficiale, ci possono quasi sembrare delle storielle. In realtà sono dei racconti simbolici che racchiudono proprio quelli che sono i fondamenti della società in questione. Quindi ogni società ha i suoi miti
che spiegano in qualche modo l'ordine costituito delle cose attuale, spiegano come si è arrivati a quella situazione, oppure diciamo spiegano il funzionamento della realtà, dell'universo, del cosmo e così via. Ok, quindi i miti possiamo appunto dire che sono una cosa seria, non erano assolutamente delle storielle per bambini. Diciamo che sono proprio il basamento, potremmo dire, dell'ordine costituito. Ok, non vogliamo mettere troppa carne al fuoco su questo. Chiaramente, come vedete, è un fenomeno antropologico universale per cui non esiste una società senza miti. E badate bene che anche la nostra società moderna è costruita su miti, ok? Pensiamo, cioè, dei miti magari che fanno parte delle religioni attualmente ancora praticate, ai miti più laici che riguardano magari la fondazione, la realizzazione, la concretizzazione degli stati moderni. Ok? Ad esempio, anche sull'unità d'Italia abbiamo dei miti, cioè noi siamo abituati a pensarli come fatti storici, in realtà anche come ce li fanno studiare a scuola, sono comunque dei fatti storici in qualche modo mitizzati, raccontati in modo da far risaltare certi valori, certe realtà che giustificano lo stato attuale delle cose. Quindi in questo senso non sono affatto diversi dai miti antichi. Sì, si potrà obiettare che magari nei miti antichi ci possono essere degli elementi che per noi sono fantastici, ok? Quindi l'interazione magari con determinate divinità e così via, che a noi sembrano fantastici, ma che per chi li ha elaborati fantastici non erano perché facevano parte di un modo di vedere comunque la realtà, ok? Quindi non facevano parte di un mondo inventato, di un mondo fantastico. Bene, andiamo un attimo avanti e vediamo quali possono essere i protagonisti del mito. Chiaramente ce ne potrebbero essere anche altri, ma sicuramente le cose più importanti cioè i protagonisti più importanti che compaiono nei miti sono gli uomini, le divinità e gli elementi naturali, sempre con una certa permeabilità in questo, perché gli uomini spesso si mescolano alle divinità, le divinità anche con gli elementi naturali a volte possono coincidere, ok? Pensate, non lo so, il dio del vento, il dio del fuoco e così via, per cui diciamo che ecco, giusto per dare una, una visione un po' veloce, ma diciamo potremmo elencare anche tante altre cose. Tutti quanti sicuramente conosciamo l'Iliade e l'Odissea e quindi lì chiaramente i protagonisti sono uomini, i cosiddetti eroi, ma che quindi comunque sono uomini speciali che si distinguono, ma in questi racconti appunto che sono stati messi in forma letteraria poi da Omero, come sapete intervengono spesso anche le divinità, quindi abbiamo che quello di cui si parla è anche proprio il rapporto tra l'uomo e il divino, ok? Vediamo se c'è qualche commento. Ok, finisco di salutarvi, ciao a tutti. Ok, bene. Quindi vediamo quali possono essere i temi del mito, almeno i temi più importanti. Innanzitutto i miti sull'origine dell'universo, ovvero quelli che sono chiamati i miti cosmogonici.
Perché sono importanti i miti cosmogonici? Perché ci danno veramente, ovviamente se letti in modo un pochino più profondo e meno superficiale, possono darci veramente un'idea mm, di come veniva percepita la realtà e i rapporti tra i diversi elementi della realtà e anche proprio il fondamento di quello che è il mondo così come lo vediamo e ne parleremo un po' meglio fra poco. Poi, un altro tema molto importante è il rapporto tra l'uomo e le divinità, o possiamo dire anche il divino in generale. Eh, per esempio, in quei miti che ci narrano come l'uomo ha fatto determinate conquiste, magari grazie all'aiuto di figure divine o semidivine, oppure in quei miti che ci raccontano come l'uomo magari a volte non si è comportato secondo le leggi divine e quindi è stato punito, ma magari da quel comportamento poi ne è scaturito qualcosa di utile per l'evoluzione della società, oppure quel comportamento sbagliato può spiegare il perché l'uomo magari attualmente insomma inteso ovviamente per chi ha elaborato il mito, si trova a dover affrontare determinate sofferenze o la condizione della mortalità e così via. Quindi tutto ciò che concerne qual è la distanza anche fra il divino e la condizione terrena, qual è il comportamento corretto da tenere, cosa può succedere se non ci si attiene a quel comportamento e così via. Poi altri miti che riguardano la sfera del sacro sono quelli più specificamente collegati magari alla fondazione di un tempio, ve l'ho messo nella stessa riga, origine di un culto, perché spesso le due cose sono collegate e anche in questo caso sovrapponibili, ovvero è accaduto un determinato evento particolare a cui qualcuno ha dato, una comunità ha dato un'interpretazione, un significato particolarmente importante, la cui interpretazione magari prevedeva, ha messo in gioco un elemento divino e allora si decide di costruire un tempio, quindi una situazione che magari ha del miracoloso, per esempio, allora si riconosce un intervento divino, si decide di costruire un tempio proprio lì. E chiaramente se pensate anche alle tante leggende, chiamiamole leggende, ma in realtà sono veri e propri miti anche questi che ancora oggi possiamo raccontare in relazione alle chiese, a molte chiese, non tutte. Chiaramente questo concetto è più chiaro, ok? Non dico che tutte le chiese hanno un mito di fondazione, però molte sì. Pensiamo alla Madonna di Bonaria, ovviamente per chi è di Cagliari e conosce la storia, ha tutta una storia dietro che è un vero e proprio mito di fondazione, ok? Chiaramente la stessa, e quindi la fondazione di quel tempio poi fa nascere anche un culto specifico, oppure ci può essere un mito che riguarda l'origine di un culto senza che sia legato a un solo tempio, ok? Magari un culto che si fa anche in più santuari, in più templi e così via. Ma il mito può riguardare anche l'origine di un popolo e la fondazione di una città. Chiaramente tutti quanti conosciamo il mito di Romolo e Remo, ma possiamo dire che tutte le città antiche avevano il loro mito di fondazione, normalmente con un eroe eponimo, appunto, che dava il nome alla città ed era quindi il fondatore della città. Andiamo avanti e
parliamo più in dettaglio di quelli che sono i miti cosmogonici. Chiaramente va da sé che noi possiamo conoscere questi miti soltanto per quelle civiltà che in qualche modo ce li hanno tramandati in modo diretto. Chiaramente potremmo conoscerne anche qualcuno in modo indiretto, ma iniziamo dalle cose più semplici. Quindi in modo diretto cosa significa? Che la civiltà in questione ha trascritto o ha tramandato questa mitologia in modo in modo tale che poi si è continuata a tramandare nei secoli ed è giunta anche fino a noi, senza che ci fossero interruzioni di sorta. Ad esempio, i miti greci noi li conosciamo in modo diretto dalle opere letterarie greche, ok? Quindi, per esempio, non possiamo dire che esista una sorta di Bibbia, ok, per la tradizione greca, ma esistono delle opere letterarie che si rifacevano al patrimonio mitico comune, quindi a quei miti che per secoli erano stati tramandati oralmente, a un certo momento diventano tema per vere e proprie opere letterarie come possono essere le tragedie oppure i poemi, eccetera, eccetera. Per cui da questi autori noi possiamo ricostruire, ovviamente non solo da questo, possiamo ricostruire poi tutta la mitologia greca. Lo stesso modo possiamo dire per quanto riguarda gli antichi egizi, anche loro hanno lasciato dei testi scritti che ci permettono di ricostruire la mitologia in modo diretto. Quindi diciamo che noi sappiamo come loro raccontavano a se stessi e come loro tramandavano questi miti. È molto interessante questo perché possiamo vedere che spesso in tutti i corpus mitici esistenti abbiamo anche delle incongruenze, cioè abbiamo delle diverse versioni oppure delle incongruenze, magari per uno stesso fatto che viene raccontato in modi diversi. E questo ci fa riflettere anche sul fatto che appunto i miti sono un qualcosa che è nato col passare del tempo, ma in modo spontaneo. Spesso noi, proprio per la nostra forma mentis, siamo portati a pensare, ma vi ripeto anche per quei famosi pregiudizi che ci hanno inculcato a scuola, che un giorno qualcuno si sia inventato di sana pianta un mito per spiegare qualcosa oppure per giustificare l'ordine politico e così via. In realtà, se questo forse può essere successo qualche volta, sicuramente non è nell'ordine delle cose normali. Il mito è un qualcosa che nasce con la società stessa, quindi chiaramente si evolve anche col passare del tempo, a furia di tramandarlo, di trascriverlo, eccetera, se una società è più conservativa o meno, può variare con più velocità o meno, ma comunque ci sono delle variazioni del tempo, delle reinterpretazioni, l'inserimento di nuovi elementi per attualizzare sempre il mito, quindi comunque c'è una trasformazione, ma è un processo che non si può separare da quella che è la storia, l'evoluzione di una civiltà, di un popolo, ok? Quindi non è che a un determinato momento qualcuno si è inventato la storiella, no, non è così. È che quella storia nasce proprio con l'evolversi di quella determinata civiltà, comunità e così via. Ok, quindi è anche per questo che poi magari da una zona all'altra abbiamo delle incongruenze. Se invece fosse una cosa inventata a tavolino, sicuramente non ci sarebbero, ok? Quindi i miti cosmogonici ci narrano proprio qual era l'origine dell'universo. È molto interessante che, seppur con alcune differenze,
Molti miti cosmogonici sono simili anche in zone molto lontane. Ad esempio, l'idea del caos primordiale e del brodo primordiale oppure dell'uovo cosmico sono tutti concetti che noi troviamo in miti diversi, anche di civiltà diverse. Questo perché? Sia in parte perché magari alcuni miti possono avere un'origine comune molto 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 remota, sia anche perché semplicemente l'osservazione della natura pian piano ha prodotto delle spiegazioni che sono simili nelle diverse civiltà perché vengono proprio dall'osservazione stessa della natura e delle sue leggi. Quindi anche qui bisogna andare oltre gli apparenti dettagli che magari possono essere diversi e scorgere quali sono invece gli elementi unificanti, un pochino più in profondità. Quindi, per esempio, è molto interessante il concetto del cosiddetto oceano primordiale, brodo primordiale, liquido primordiale, ok? Quello che per gli egiziani era il Nun, che poi viene animato da determinati principi che sono identificati come diversi principi divini che venendo a contatto gli uni con gli altri in modo dinamico poi creano e danno forma a tutto quello che esiste. In molti hanno già osservato come fa sorridere, no? Il fatto che questi miti possono sembrare per esempio molto simili all'odierna teoria del Big Bang. Esattamente è proprio così, perché evidentemente semplicemente osservando c'erano arrivati anche loro in qualche modo a come si poteva scatenare, come si potevano scatenare queste forze primordiali fino appunto a creare la materia esistente. Poi il fatto che loro gli dessero dei nomi che corrispondevano a divinità perché personificavano, no, questi elementi per rappresentarli in modo più semplice, più chiaro, più comprensibile. Ok, quindi è questo il concetto da tenere a mente. Quindi appunto sono importanti proprio perché noi possiamo avere un'idea chiara di quella che era proprio la concezione anche della realtà da parte appunto di una determinata tradizione. Ovviamente, quando noi non abbiamo delle fonti dirette, non possiamo ricostruire quali sono i miti cosmogonici di una determinata civiltà. In alcuni casi possiamo avere delle fonti indirette, per esempio gli storici greci che ci raccontano le usanze o le tradizioni di altre popolazioni. Ok? Questo tipo di fonte è molto interessante, però spesso ci può anche trarre in inganno perché chiaramente diciamo sono informazioni di seconda mano, non di prima mano e quindi ci possono essere dei fraintendimenti, ci possono essere delle forzature, ci possono essere i pregiudizi che influiscono a loro volta il come le cose appunto vengono viste. Pensate per esempio a quei miti greci che raccontano che Dedalo è venuto in Sardegna e ha insegnato ai sardi a costruire delle magnifiche opere e così via. È chiaro che ecco, in questa trasposizione del mito di Dedalo c'è, come dire, una faziosità da parte dei greci che piuttosto che ammettere che i sardi erano capaci di costruire da soli opere sicuramente spettacolari e anche più, come dire, monumentali, importanti di quelle che ci potevano essere da loro, allora deve essere per forza stato Dedalo, ovvero il più grande architetto mai esistito, a insegnare come si faceva, ok? Quindi è chiaro che quando abbiamo un mito di seconda mano,
allora non è del tutto attendibile, mentre invece quando ne abbiamo uno diretto che quindi eh, descrive la società appunto che l'ha anche prodotto, allora è più genuino, è più autentico e ci può dire veramente tante cose sui modi di pensare e di concepire la realtà. Bene, vediamo il rapporto tra mito e religione. Allora, il mito chiaramente, come vi ho detto all'inizio, spiega e giustifica lo stato attuale delle cose, per cui è anche a fondamento della religione, così come a fondamento della società. Se vi ricordate l'altra volta abbiamo detto che la religione è un fenomeno sociale e che non si può distinguere una società antica dalla sua religione in quanto era ancora più compenetrante di quanto non sia oggi, visto che oggi abbiamo fatto la distinzione tra ciò che è laico e ciò che è religioso, mentre anticamente questa distinzione non esisteva, per cui gli aspetti religiosi entravano intimamente anche negli aspetti che oggi chiameremo civili, come per esempio il governo dello Stato, per dirne una, e non soltanto in civiltà più antiche, preistoriche o così via, ma addirittura anche per esempio nella civiltà romana, che ci potrebbe sembrare così pragmatica e così materialista da un certo punto di vista, invece no. Quindi il mito, così come a fondamento della società, è anche a fondamento della religione, ma non solo, c'è un altro aspetto interessante nel rapporto tra mito e religione da mettere in evidenza, ovvero quello che le cerimonie religiose stesse riproducono eventi mitici, quindi riproducono degli eventi, non tutte, però molte cerimonie religiose riproducono degli eventi particolarmente densi di significato che sono avvenuti in un tempo mitico e li perpetuano, li riattualizzano rappresentandoli ogni volta e in quel momento la partecipazione dei fedeli a quella cerimonia che riproduce l'evento mitico fa sì che questo evento mitico sia di nuovo attualizzato e perpetrato. Ora, chi è religioso e va in chiesa non me ne voglia, ma vi faccio un esempio che tutti quanti possiamo capire, per esempio nel rituale della messa cristiana, quando c'è il prete che appunto ripete la frase che disse Gesù nell'ultima cena, che spezza il pane, eccetera, e così via, sta riproducendo un evento mitico, ok? Perlomeno dal punto di vista dell'analisi, poi. Quindi chi partecipa alla messa, chi partecipa a quel rituale e poi riceve la comunione, in quel momento non sta ricevendo semplicemente un'ostia, sta ricevendo il corpo di Cristo, ok? Quindi in quel momento c'è la piena partecipazione del fedele che rivive questo avvenimento accaduto in un tempo mitico, ok? Questo al di là dell'eventuale figura storica di Gesù Cristo, eccetera, eccetera, che in questo momento non ci interessa, però quel tipo di scena è mitizzata, quindi è rivissuta in modo rituale. È la stessa cosa per le cerimonie degli antichi, quindi tutti quelli che partecipavano in quel momento era come se stessero vivendo in quel momento mitico, magari avvenuto all'origine dei tempi o così via, ok? Anche se erano cose che magari ripetevano ogni anno, perché comunque le feste religiose si sa che venivano celebrate ovviamente in date particolari che erano sempre le stesse, e però ogni volta si perpetra un evento mitico. Quindi questo è molto importante da ricordare. Bene, io ho concluso qua.
Per il momento non mi viene in mente altro, però se avete domande magari posso rispondere al volo se c'è qualche domanda veloce, altrimenti se avete domande anche dopo fatele e vediamo se mi posso ispirare per la prossima puntata, altrimenti, altrimenti sceglierò io l'argomento. Bene, ragazzi, allora, non vedo domande. Quindi vi ringrazio, grazie a tutti e ci vediamo mercoledì 25 marzo. Buona serata, ciao!